Bella La mettiamo la guetta, la pappina Primi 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 Appena troverà la casetta che ancora non capisce questa casetta Cos'è? Si infila dentro la casetta e si sente più tranquilla Bella Piccolina Non avere paura amore, nessuno ti fa del male Bella Primi Appena ti possiamo pulire e accarezzare che ti tranquillizzi Belle mani Mamma che belli occhi che ha Si, gli occhi sono veramente belli La luce solare, verde acqua, marina Sembra quasi azzurro Bella Amore È infinito il pericolo delle macchine Quanto bello la matura Grazie a tutti Grazie a tutti.